Ciao ragazzi, diamo il nome a questo composto. È un alcano, andiamo a trovare la catena più lunga. Beh, diciamo quasi a occhio possiamo capire che la catena più lunga è questa. Vediamo un po' 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11. Benissimo, quindi questo è un alcano con 11 atomi di carbonio e si chiama un decano. Se noi scegliessimo questa sarebbe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, vedete, non hanno. Quindi un decano è sicuramente la catena principale. Quindi questo sarà un derivato dell'undecano. Ora dobbiamo numerare la catena in modo tale da dare ai sostituenti il numero più basso possibile. Attenzione però, sebbene questi sostituenti siano facili, perché li riconosco sono dei metili, io ho questo sostituente qui che è un caso particolare, perché alcune volte ci sono dei sostituenti che possono essere nomenclati secondo le regole IUPAC, perché la IUPAC ci autorizza a far questo, anzi, lo preferisce. Anche se alcune volte dice, va bene, dato che sono dei sostituenti abbastanza comuni e hanno anche un nome tradizionale, possiamo utilizzare anche quello. In questo caso, questo sostituente si chiama isobutile, ok? Il sostituente ramificato sarebbe questo. CH3, C, CH3, CH2, ok? E qui c'è la catena R. Quindi se noi andiamo a vedere CH2, ok? CH, CH3, CH3, e questo si chiama isobutile. La tabella dei nomi in comuni per i sostituenti ramificati si trova tranquillamente online. Ora andiamo quindi a dare il nome. Quindi proviamo a fare così 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11, in questa maniera 1, 2, 3-metil, 5-dimetil, 6-isobutil, 8, quindi abbiamo detto 3, 5, 8-trimetil, benissimo. Proviamo a numerare al contrario 1, 2, 3, 4, 5, 6-isobutil, 4 abbiamo detto 6 7 9 4 7 9 trimetil un decano. Allora, tra questi due, vedete, 6 e 6 vanno bene. Adesso devo scegliere l'opzione con i numeri più bassi, quindi 3 5 8. Penso. Allora, nel caso di questi composti ramificati che iniziano con la parola iso, ok? Bisogna tener conto della i. Quindi noi sappiamo che la M viene dopo la I, quindi questo composto sarà chiamato 6 isobutil, uh, 3, 5, 8 trimetil, un decamo.